Gesù, questa terra è fiera di cose belle, i campi, i fiori, le case e le stelle. Tutto vogliamo dividere insieme perché a tutti tu regali il tuo bene. Gesù, ascolta questa piccola pedera, fai che la via del castoro si avvera. Fai che amiamo i parenti e amici perché insieme noi saremo felici. Gesù, se tu ci apri gli occhi e la mente vedremo meglio le cose della gente. Se tu ci apri le mani e il cuore aiuteremo tutti con amore. Gesù, grazie perché ci sei sempre vicino, nel buio, nella notte e nel mattino. Perché quando è finita la tempesta l'arcobaleno ci invita a far festa. Grazie. Grazie. Grazie.